Ben ritrovati cattolici dintorni. Il Master in Psicogeriatria della Cattolica ha proposto un seminario di approfondimento sulla sofferenza e la fragilità degli anziani, che non riguarda solo la dimensione del corpo, ma la persona nel suo insieme. Vediamo insieme il servizio. Professoressa Elena Marta, un seminario intitolato Anziani tra sofferenze e solitudini, conoscere per intervenire. Perché si è sentito il bisogno di organizzare un convegno così? Ma un convegno così, un seminario tra l'altro multidisciplinare che quindi affronta un po' la tematica da diverse discipline, credo che oggi sia assolutamente necessario. È sotto gli occhi di tutti la stampa recente che appunto sottolineava quanto in Italia sia incrementato si sia incrementata l'aspettativa di vita, e quindi il tema degli anziani è un tema molto attuale e che sfida molto i servizi sociali. Ci sono anziani oggi autosufficienti che affrontano con uno spirito forse ben diverso che nel passato questa fase della vita. Non dobbiamo però dimenticare, soprattutto noi operatori sociali, anche la presenza di molti anziani che sono soli, perché la solitudine è purtroppo oggi una cifra anche della nostra società, non solo per gli anziani, che sono sofferenti, che hanno un'organizzazione della vita quotidiana anche molto diversa rispetto al passato. Allora questa sfida per i servizi psicosociali, ma anche sanitari, ma anche ricreativi, credo che debba essere colta e in maniera adeguata. Ecco perché anche il sottotitolo Conoscere per intervenire. Professor Marco Trabucchi, questo seminario intitolato Anziani tra sofferenze e solitudini mira a conoscere queste sofferenze appunto per intervenire e aiutare gli anziani. In che modo? Ma il problema è la formazione intanto degli operatori, della gente comune. Noi non sappiamo nulla dei vecchi, non sappiamo nulla del nostro invecchiamento personale, sappiamo pochissimo di come vivono, come stanno, cosa pensano, se soffrono o meno le persone anziane. E quindi questo incontro, che è collegato all'interno di un master della Cattolica molto significativo e molto interessante, mira a spiegare agli studenti e partecipanti cosa vuol dire la sofferenza del corpo e la sofferenza psichica dell'anziano, in maniera che poi questi siano sempre più capaci di capire, di comprendere e di intervenire. Noi non possiamo pensare di vivere in una società nella quale anziani sempre più numerosi, sono ormai il 20% del nostro paese, non si sentano inseriti, si sentono privi di speranza. La battaglia, sia in campo medico che in campo psicosociale, è quella di aiutare questa speranza a crescere. Elisa Baiguini, primo anno della specialistica di lingue, ci racconta il suo stage al Museo di Storia Naturale di Vienna. Ascoltiamola insieme. Elisa Baiguini, primo anno specialistica in letteratura e comunicazione, ha svolto uno stage a Vienna presso la Pinacoteca della città. Com'è andata questa esperienza? Devo dire che ho colto veramente al volo questa grandissima opportunità dell'Università Cattolica, perché sapendo di poter andare in un museo così importante, uno dei musei più importanti al mondo per quanto riguarda la storia dell'arte, perché ha opere dei più famosi artisti italiani, ha Tintoretto, il Caravaggio, Tiziano, ho colto appunto l'opportunità per poterci lavorare, per capire come funziona un museo e per esercitare anche la lingua tedesca.
quali erano le tue mansioni durante la giornata? Da una parte in ufficio, perché appunto ho aiutato con la traduzione del sito dal tedesco all'italiano, e in particolare per la pagina della Pinacoteca, ma soprattutto anche nella galleria in Pinacoteca, proprio quindi a contatto con i quadri, con queste grandissime opere d'arte. Com'è la vita per uno studente a Vienna? Beh, ci sono tantissime opportunità per gli studenti, perché ho visto che Vienna è una città in cui si vive l'arte, in cui si vive la musica. Infatti il fatto di vivere arte e musica tutti i giorni parte proprio dai giovani e dagli studenti. Ho incontrato tantissime persone con le quali spero di mantenere dei buoni rapporti anche in futuro. E nel tempo libero appunto ho conosciuto tantissimi studenti tedeschi, austriaci, ungheresi, e si è formato appunto un gruppo con il quale andavamo a concerti, abbiamo anche improvvisato in strada dei concerti noi stessi perché suonavano, e quindi è stata una bella esperienza. Questa esperienza nel mondo del lavoro futuro in che modo ti potrà aiutare? Beh, dopo Vienna sicuramente sono ben disposta anche a nuovi stage, a nuove esperienze all'estero, magari un Erasmus. Gianfelice Facchetti ha ricordato della figura del papà Giacinto, grande calciatore dell'Inter, con l'aiuto del giornalista sportivo di Rai 3 Enzo Creti. Gianfelice Facchetti, se no che gente saremmo? Perché ha sentito il bisogno di scrivere un libro e raccontare di suo padre? Era l'idea di raccontare in parte qualcosa legato allo sport, ma soprattutto raccontare la storia di una persona, quindi di un uomo, di un genitore, del rapporto con me, quindi del rapporto tra padre e figlio, che era una cosa che mi stava molto a cuore in qualche modo recuperare, rivedere con maggior tranquillità, e poi di tutto il mondo che ha girato intorno a lui e che ancora continua a girare intorno a lui malgrado 5 anni di assenza, che questo è sorprendente, che una persona in un momento in cui le cose sfuggono in fretta ci sia qualcosa che resti. Questo è spiazzante ed è bello e meritava di essere raccontato. Mio padre è cresciuto in una famiglia molto modesta, ha perso la madre da ragazzo, e era figlio di un ferroviere, è cresciuto nelle case popolari, quindi insomma una storia comunque di una famiglia che in qualche modo attraverso lo sport è riuscita un po' a riscattarsi, a cambiare quelle che potevano essere le sue condizioni, ma anche partendo proprio dalle condizioni materiali. E però questo appunto, malgrado la fama, la gloria e il fatto che poi insomma la sua storia in qualche modo avesse preso i connotati del mito, sempre nei termini dello sport, mio padre non si è mai dimenticato da dove è partito, e quindi nei confronti delle persone, della gente è rimasto molto, molto semplice, quindi non si è mai sentito tale. Ma ritornerò perché la domenica mi lasci sempre. Giacinto Facchetti, detto Cipe, è sempre stato descritto come un omone grande, sostanzialmente semplice, niente di più falso. Giacinto Facchetti in realtà era un uomo altamente dotto e grandemente sapiente. Nella sua, tra virgolette, semplicità, era riuscito a scrivere un libro talmente piccolo
che lo puoi mettere nella tua testa e nel tuo cuore, è il codice dei valori, cioè quello che fa la differenza tra l'ignoranza e la cultura, appunto, e la sapienza, e quello che fa la differenza tra un uomo e un pusillanime. Chissà se mi dici una bugia o la verità, ma un giorno ti seguirò perché... Questo credo che fosse il vero segreto, il grande segreto di Giacinto Facchetti, campione sul campo, ma anche campione nella vita. La differenza con i giocatori di oggi, beh, insomma, è come rubare le caramelle ad un bambino. Per andare a vedere la partita di pallone. Anche per questa puntata è tutto, vi do appuntamento la prossima settimana, come sempre il venerdì alle 20:45 su Teletutto, e per chi volesse rivedere i nostri servizi sono disponibili su UCAT. Grazie per essere stati con noi.